Il 7 giugno arriva su Discovery Plus il dating show più caldo dell'estate. Scarica l'app di Love Island Italia e cambia le sorti del gioco. Puoi votare i tuoi concorrenti preferiti, far scoppiare l'amore, ma anche le coppie. Scopri tutti i contenuti esclusivi e le novità in diretta dalla villa. Con l'app di Love Island sei tu a decidere il destino dei single. Ma ricorda, puoi votare solo durante la nuova puntata su Discovery Plus. Scaricala ora! Scaricala ora!